O 35 anni non torneranno più, le merendine di quando ero bambino, i pomeriggi di maggio, non torneranno più, le merendine di quando ero bambino non torneranno più, le merendine di quando ero bambino non torneranno più, i pomeriggi di maggio, le merendine col pane cioccolata, mamma, mia madre, mia madre, non tornerà più, il b***o, quando ero malato, gli ultimi giorni di scuola, prima delle vacanze. Grazie a tutti.